Finalmente si è sposato. Potrebbe uscire con mia mamma. Il suo ex era un pervertito del web. È una persona molto, molto fragile, tipo, oh, salvami. Gli uomini amano queste cagate, perché alla fine quello che conta è fare la parte dell'eroe. Ho pensato che a tutti piace sentirsi importanti e non importa in realtà quanto una persona sia importante, perché alla fine ci sarà sempre qualcuno che è più importante. E la gente poi è così preoccupata. Oh, ma quello è meglio di me. Nel senso, ciò che la gente non capisce è che l'importanza è sicurezza e che una persona sicura di sé vincerà sempre. E questa sicurezza poi non è che deve essere reale, può essere anche una sbrollatura del cazzo così. Tanto la gente non lo capisce, non sa distinguerla. Voglio dirle una cosa. Il motivo, insomma, voglio andare dritta al sodo. Il motivo per cui sto pranzando qua con lei oggi, vede, è che io non ho amici veri. Cioè, al momento. Ma detto tra me e lei, non ho neanche intenzione di farmene. La mia generazione è fatta di persone che parlano per dare aria alla bocca. Gli togli il telefono un secondo e impazziscono, vanno fuori di testa. Comunicano soltanto con le emoticon. E soprattutto credono veramente che al mondo intero interessi sapere che stanno addentando un tacos insieme all'amica Sara, doppia faccina sorridente e punto esclamativo. Ma che cazzo ce ne frega? Vede, io sono una donna di altri tempi. Mi piace la vecchia musica, mi piacciono le vecchie pellicole, mi piace anche stare con i vecchi. Scusi. Il fatto è che non ho niente in comune con i miei coetanei e sinceramente neanche loro ce l'hanno con me. Quindi vabbè.